Come MC, battimi le mani a tempo, fallo piano piano Ti faccio un po' di freestyle, lo faccio in italiano Quando ce l'ho da queste parti, questa storia a Bellin Dietro il palco c'era un giovanissimo, Luca Celeguin Che adesso non so, è il manager dei Good Old Boys Ma abbiamo visto storie che vuoi, forse non lo so Questo ragazzo ha fatto il Kena a Kigit E qui sono passati un sacco di amici Hanno calcato tutti quanti sto cazzo di palco Da Clementino a Danno, a De, da Noiz Narcos Io ci avevo 23 anni, avevo fatto un disco Sono salito sul palco per un risco Ho detto che faccio, a Roma non mi conosce nessuno Mi sto zitto, salgo sul palco ed esordisco Adesso sono qui dopo 5-6 anni Vedo ragazzi giovani nel cervello a zero danni Devo venire a fare freestyle per convincerli Non posso farli tornare a casa e rimpiangerli Bene il fatto che stanno sotto sto palco Ascoltano questo stronzo, dicono cazzo dice Io sono così, saluto la gente del 360 Alza mille mani che sono felice Ho scelto, ho scelto una cosa Sono andato su internet, te la faccio breve Ho visto sti video senza nome, senza niente Di una crew che si chiama Karachi Non so se qualcuno di voi La conosce Qualcuno di voi sa chi sono questi Karachi Sa chi sono? Tipi che sbagli Ho scelto, ho scelto, ho scelto Ho scelto, ho scelto